c'è un conflitto di interessi grave in capo al sindaco, perché l'attuale presidente dell'istituzione Bosco e Parchi è il fratello della presidente attuale di Umana. Non vorremmo che questo fosse il motivo veramente poco felice per cui si mantiene in vita un'istituzione che sappiamo essere un carrozzone come tutte le altre. Siamo contenti che il sindaco Brugnaro abbia fatto ciò che il Movimento 5 Stelle chiede da anni, puntualizza il consigliere comunale Davide Scano, cancellando 4 delle 6 istituzioni comunali. L'unica che aveva senso di essere mantenuta è la Centri Soggiorno, che gestisce le colonie estive dei bambini. È la sola che risponde alle finalità sociali previste dalla legge. Il dubbio sul mantenimento dell'ente Bosco e Grandi Parchi è quindi inevitabile. Su 5 se ne tolgono 4 e resta questa qui fatta salva e non si capisce il motivo. Secondo la filosofia sbandierata dall'amministrazione nell'eliminare il Centro Marè, l'Ente Gondola, la Fondazione Bevilacqua e il Parco Laguna Nord, argomenta Scano, anche questa quinta istituzione sarebbe già dovuta sparire. Non serve assolutamente una struttura ad hoc dedicata, ma anche il Bosco, i Grandi Parchi, San Giuliano e Bissuola possono essere gestiti direttamente dalla Direzione Ambiente, che gestisce anche tutte le altre aree verdi.